Shaggy amada Jokoro de amore miro afflitta Shaggy, io t'ho in mente scritta ogni istante notte e die.
scende in prima gioventura. Una trasmissione che si narra in re, non podia da over diversamente del suo canto in re. Dunque, mascalmente d'ogni puntata si salutava, si faceva un trai in questa domo del suo canto, proprio con suo canto in re, con sul re dei scantos, è un nao che è definito. E mi fa piacere, torrai grazie, se salutai d'orra, poi si torrauso in questa puntata, ai amici suonatori e cantatori, partendo proprio con su sono del Giannuario Sannia, grazie a Alessi Torrao, grazie a Gian Daniele Calbidi, a un altro cantatore, Adriano Piredda, e su suonatori di chitarra Bruno Malutrotto, grazie a voi si torrao a vosotros. E dunque in re noi donarò sempre questa possibilità di Cadeneus dopo tant'anni di entrare in una trasmissione televisiva che si presenta di scantos, ma andata a fondo e andata a cercare di arregionare, a comprendere meglio, si importa umano cadenti i scantos dessa tradizione cosa nostra, i scantos che entrano a intro di cosa che si arriva sa gara, e dunque sa che patrimonio è tutto, a ricchezza manna des comunitadis, ma poi a ricchezza già de tutto su noi cento, su dei artisti che hanno arziato in su palco, che hanno registrato i scantos e fonti si kendi in questa tradizione si va a ascoltare su canto bello in questa forma professionale e poi a regionare di questo scantos sa forma dessa gara, del suo canto locutoreso, del suo canto de Capesuso, del suo canto a chitarra, duvadeus con Salvatore Carboni, grazie ancora. Con questa giurumano che si sei donendi, poi essere fatto con noi questo gruppo di traballo, poi contai, ogni gira in questa spuntata ai spettatori nostri, grazie a Daniele Giallara, grazie a Bisatto, cantatore, suonatore di chitarra, ma prosa presto esperto di questo mondo. E Tore, noi contavo sempre, non so se gli spettatori sono sempre proprio se ci seguono da ogni gira, Deo si spera nostra e cussa, ma chi non sa seguire ogni puntata che ho fatto finza a oggi, ho fatto già i 5, perché questa è questa de sesi, e da ogni gira si ho partito adesso canto in Reno, Resa, Mutto, se tutto canto si è arrivato a sa de sesi che è a sa Vilugnana. Vilugnana cominciamo già a questionare del suo nome, poi mi pare che nasce come canto di traballo, forse del suo mondo dei femminas, che traballanta, salana, prevalentemente sì. E dunque partiamo su dei ingoni, se conosci sì. a fondo su questo canto. Este un canto
commentiamo una un'altra volta possa la fentomata de passaggio o ne vediamo il mezzo come sa cammina d'orza per esempio. Su questo scanto spago che sa origine di Tribaglio è abbastanza verosimile. Evidenti pure. Sì, poi ripeto, va tradizione pure. Su ambito este meda femminile e poi la cosa bella è che pocanto tocca da sa Vilonzana. Comunque già un canto, tu l'altra volta mi hai fatto questa domanda, serrato, aperto, eccetera, è già un canto più variato. Qui te, rispetto a sa Caduresa, per esempio, prevedi di assumere anche una modulazione. Poi a sapere come questa modulazione si sono eventualmente aumentata, eccetera. Però come in struttura attuale prevedi una bella modulazione. È un canto che esiste, la nato questo bursa, tal bortaspuru, lugo teresizzato, incorporato finza con questa poesia che si canta in ambito più locutoreso, per il motivo che ha nato medal bortas Daniele, la prevalenza numerica del cantatore locutoreso, angloneso, eccetera. Ha dispostato questa bilancia praticamente. Da conto de tecnica di linea cordale è un canto che tiene questa tonalità di do, noi la chiamiamo do, è una posizione, la mondata tal volta, se non è l'altezza reale di suono, però rispetto a Sasatera normalmente si suona in re, questo è un canto, il primo canto che si suona in do. Questo pure tiene questa alternanza tonica dominante, quindi in questo caso teniamo do sol settima, anda e torra da una parte volta. Poi però quando deve modulare, te va che siccome deve andare a sua tonalità di serrata che è il su re, quindi le ha sol grato su si scala del su re, quindi si appoggia in mi, picata, arriva da sa quinta del su re e torna dal re. Quindi praticamente te va che dice la seconda parte, va che una cadenza in musica bisogna sa scadenza, non sa BC, sa musica, bisogna sa cadenza, passaggio di accordo. Fa che una cadenza che si narra di musica seconda, quinta, prima, che è una cadenza che usano in tutto il mondo. La musica jazz ne sprena da seconda a quinta prima, quindi non è una cosa peculiare, è una cosa normale in cui si suona, si fa che nella musica chi tiene un impatto tonale, cioè tiene una vista di atterraggio e non atterrare. La musica tonale è fatta di gusto, deve atterrare in cui, se no non so quindi la musica chi suonando. E quindi è fatto in questa maniera. A borda altra scadenza scomposta, come ti usa su re, per esempio su canto in re, invece usa da quarta, quinta, che va che seconda, quinta, prima, va che quarta, quinta, prima, però è sempre una cadenza individuata che il cantatore padroneggia benissimo. Questo è l'impianto metrico e accordale della Vilonzana. Un canto semplice e sicuro, però già comunque assume anche una modulazione e è importante, è un modo di bravura, insomma, come sempre in musica. Certo, Daniele, come te che Torre narra sempre, non è usato mai agattato nessuno su questa pistola in mano che ha fatto questa cosa, però quando è cominciato a passare questo canto, questa vilugnana, da essere un canto de domo, un canto de traballo, un canto de femmina, arrivai a diventare invece un canto che canta i sommi, si volta in su palco, da regista, cioè diventa poi un canto de professionali, un canto de scurto e non più un canto de sociali che vive in suo contesto cosa sua. Su canto sicuramente si cantai fin a solbezza lo cantai. Leamos sempre tre nomi, più famosi dei Sosano, Corso del Sole e Porcheddu. Sicuramente lo cantai, però non l'hanno registrato. Il bistato registrato dopo la guerra date lo cantatore, se chi sono begno dopo. E se si spostava sopra su palco, che Donzuno a maniera sua ha dato qualche cosa su canta chitarra, sul repertorio della gara chitarra. È un vaso, naramos, ma passatemi questa paraula, ognuno ha posto un piccolo della zona sua, del suo intendia adesso, e poi si è diventato un schema di canto e di gara a chitarra che è più o meno sempre vistato gasi a suonessi dopo la guerra. E la Vilonzana, dunque, che poi come?
dopo no, Filonzana, nel begno subito, Filonzana, certo. non Filugnana. Filugnana. Può fare da comprendere come è scambiato su canto. Poi si vuole narrare, sono cantatori in Savilugnana, come vi bappo pensavo. In Savilugnana cantano batto versos de sempre ottonario. Sto primo strese è un giricheddo che fa che su cantatore tra s'accoldo de su do e su sol settimo e basta. Poi solo in sull'ultima parte, in sull'ultimo verso su cantatore tiene un pezzetto di libertà, poi va che su cammino chi poi se lo torna a fare atterrare come un autore in s'accoldo de su re, che ogni ore è un iazzo. Parti da un punto, può tornare sempre a domo, re. Sempre a domo si torna, Dunque, questa struttura musicale, questa modulazione, questa cadenza, tutto canto, e tenevo su riferimento su de influenza e tutto, mancai de sonus e sonatas tradizionali che arrivano da altro luogo, e pozzonai, sa Spagna ha condizionato su canto caduresu, s'Italia e tutto. Ma in generale su In canta generale. chitarra tutto? Sì, su canto chitarra. Beh, sono spagnolo in varias variantes che sono stato mi pare di 397 anni, quindi come si fa che da pensare da che hanno fatto fuori sul giudicato di Arborea si sono allargato, no? Quindi noi siamo spagnoli e tutto, può citare sa Deledda, magari neanche non si è sa sua questa frase, però andrà bene tutto, possiamo comprendere. E come te va? Facciamo andare che noi non siamo spagnolizzati, sono vago. Quindi, siccome gli strumenti sono a corda, cordofono, eccetera, e quindi simizzante pure a chitarra, indate in tutto il Mediterraneo. Però sa Roma della chitarra moderna si schi benissimo quando si è strutturata, finza da quando tenia da solo batto scorda, poi si è diventata schimbe, e la chitarra moderna si è francesizzata, si scorda in un periodo che si conosca abbastanza bene. Poi la cultura spagnola della chitarra, chi la potete ponere in discussione? Tra gli utaios e flamenco, e c'è su modo, noi sì, lo diciamo su modo più antico, a sa salda di suonare la chitarra, l'influenza spagnola è evidente. Sono nome puro, puntato, rasghiato, noi da in cui l'abbiamo leata, compreso, quindi non va a sbagliare. Su chi potremmo vantare noi è che la chitarra attuale, moderna, a salda, come te la suona Bruno, come te la suona la sorplettrista attuale, questo già l'abbiamo inventato noi. Non potremmo narrare. È una tecnica d'ottusarda. A t'ottusarda, potremmo pensare, noi l'uniamo tra amigos e appassionati, eccetera, chiesto un approccio, un vago Manusci. Manusci citiamo su chitarrista di estrazione sinti ed estrazione belga, olandese, eccetera, di cui in scuola, ma giusto che assimizza appena su tocco e samanizza, ma non vada un regolamento diretto, capito? L'uniamo si può non comprendere, però è una cosa che deriva dai suoi assaggi, dai arpeggi a sua venina di Nicolino Capizza, del suo Visualdo e di tutti i suoi eredi bravissimo che bisogna come. Ed è una cosa che nasce dai noghe e noghe barra da poco. Daniele, tu Ma infatti aggiungere a su Gannau Salvatore, facendo una similitudine con su flamenco, de su canta chitarra penso sempre che stia su frate povero de su flamenco, che non è visto valorizzato da noi, sì, però, ma non povero che è più povero de bellezza, povero che non l'hanno valorizzato. E sicuramente bada influenza vinzas arabas in sa maniera di giocare saoghe, sul giro schiva che saoghe, il sa bellezza de su canto, però amo subiu. Questa cosa mi è imbatti da fora, ma noi l'abbiamo fatta nostra, è diventata una cosa salda, e difatti se la chitarra salda è nostra. Sa grandezza di uno, ma finza chi canta, lei ha come idolo, come devo isculto gusto, che cantare come gusto, ma poi sì, la differenza tra sol bravos e sos chi sono più spago bravos, la fa che si risulta, la fa che tua sa cosa, che deo li bonzo uno giro in pruso, uno giro in manco, qualche cosa in pruso, qualche cosa in manco, e noi sprusa sua, diventa sa mia. E gas sposo canta chitarra,
finza a posa accompagnamento la chitarra, che poi si va di stile diverso, solamente a su canto cambia e su modo di suonare cambia, che si adegua al dia de oe a chi è suonatore, a chi è cantatore, e su canto uru cambia, se uno mi suona a poddighe, se uno mi suona con sa pennina, se uno mi suona a Paris con un altro strumento, la fisarmonica. Ecco, torniamo a questa chitarra che ha usato Bruno Maludrotto, una chitarra manna, però se si arriva a gussa, la chitarra sa più piccola che si ha portato proprio Daniele Giallara, cosa funti, fianta esprima la chitarra che si usa ianta o commentessa? Sì, ripeto, l'iconografia antica manda da chitarra al minore, siccome si vede in fotografia del subiato del Gavino de Lunas e a seguire. Poi il cammino che ha fatto la chitarra può accompagnare su canto saldo a chitarra è un cammino a due facce, cioè a mostento sempre non si è interrotta mai un minimo di liuteria autoctona nostra, salda, tattareso, eccetera. Contemporaneamente però il mostento c'è il mercato, come si dice in italiano, quindi la liuteria siciliana di grande produzione si sta affiancata piano piano, soprattutto a pustesi della seconda guerra. So chitarrista di riferimento, prima dedotto Aldo Capizza, si sono sposati su questo modello, hanno detto questa chitarra mi andrà bene, poi si arriva dai gusti. Aspetta, che lì è questa seconda chitarra, questa seconda chitarra, questa è proprio questa che arriva da destra Sicilia, sì, da esa zona messinese, catanese, costruttori storici, Carmelo Catania, Miroglio, come vidi un qualche tempo al Fioleone, però a Barra ad esempio una zona di nicchia, però siccome in Sardegna si è creato un mercato interessante, quindi la liuteria siciliana sta andando a occupare una parte significativa, quindi la liuteria salda si è progressivamente ridotta. Beh, cosa ancora, come per fortuna dell'imustore a liutaio saldo, che fa una bellissima chitarra salda. Questa detresi invece, questa che teniamo su e noi, questo è un esempio. Chi li dà fatta questa? Sabbiata di Nino Di Vona, che parisi con un attero soliutaio, come Fernando Salvatore, hanno incominciato a fare, a consare e fare chitarra al daino, che in Tattari, come Ferrari, non imbatte in più sa chitarra dalla Sicilia, l'alleana solo, si la soldina, e duca si imbatte in una, quando una persona la ordina e basta. Prima vedono con lettore, prima la chitarra deve essere questa etichetta Ferrari, ma vedono un negozio, non vedono un liutaio. Poi considera che, come per fortuna, ripeto, teniamo gente che va che bella chitarra in Sardegna, che alcuna addirittura l'ha fatta, pensa a Renaldo Vacca, che è un liutaio famato, che ormai fa chitarra, chitarrista spiolmano, ha fatto una chitarra per un mio siciliano, chitarrista classico, l'ha fatto per Katsuhito Yamashita, uno dei suoi chitarrista classico del mondo giapponese, quindi e poi teniamo su Atteros, in Tattari c'è liuteria di Alchimede, Mura, ne Vagade, l'ha fatto, ne Vagade Piero Carboni, ne Vaghiada in Putumaiore, ne Vagade Angelo Pecorini come bellissima, in Olbia, quindi è Atteros che come non mi viene a mente, Chelo per esempio ne ha fatto, quindi questi si spazio. Siamo un animale di Vono ovviamente che vedi su principale. Tornando su Paguagua, su tema di questa puntata di oggi con la Vilugnana. Qual è questa differenza? Un scanto di persone sono andate a Vilugnana, poi c'è questa Vilugnana antica, poi c'è questa Graminatoglia. Come è che potevo fare proprio una separazione su una con l'altra? Spiegai bene questa differenza. Io la vedo in questa maniera. La prima cosa, sì, questa è una cosa terminologica che si deve fare da sempre. No, questa è Spinozana antica, questa tu non la conosci, questa Serra d'Indò. Su un modo più onesto, semplice di questa cosa. Intanto di non si fissare sopra sul nome, perché sul nome potete essere fuorviante. Poco mentre si passa l'informazione della gente, qualche etichetta discografica pure che potete dare battuto qualche equivoco, eccetera. Io la di a semplificare in questa maniera. Sabbia Lonzana in una linea cordale che non si può sbagliare, l'abbiamo descritta prima. Do sol settima, una modulazione,
mi, la, re. E si sa a posto. Potete cambiare come te che se più lirica, più spagolirica, però questo è il filonzana. Non va di sbagliare. Sagra Minadorza, invece, è un canto, intanto storicamente non fili in do. Quindi teniamo la dimostrazione, la prima registrazione la teniamo dai Nataletti sono anni 50, in tempio, poi ne teniamo più recente spuro, però è indubitabile. Sagra Minadorza, canto della cardatura della lana, cardatura deriva dal sugardu, dal cardo, dal suviore, questa spunta usato per pettenare il suo tribaglio, quindi cardatura deriva da uso. Minadorza è un canto di tribaglio, questo puro, poco tipo di tribaglio. Però in sa versione originale, non che è originale che fa narrare di maggior valore, sempre il gusto del primo. Però questa storicamente che possiamo vedere come è antica, Sagra Minadorza è un canto, è scritto pure, si scheda al De Campo che ha fatto una taletti sono anni 50, suonata con la mi, alternanza la mi la. Alla Bosana addirittura, questo non sa giù da che andiamo a fare dare adesso miella, andiamo a boccare questa cosa pure, comprendere quantos indizi teniamo per questa questione del miella, però alterna da miella, chi è una tonica dominante uguale a Sosato Cantos, intervallo sempre uguale, solo che tiene una vaggia di modulazione, quindi se tu torni là, sa nota, sa tonica è là, mi, la, mi, poi da un certo numero di passaggi in questa versione più antica. La modulazione è la vaga se poche può tornare a re. Una modulazione. Sol, la settima, re. E questa è la versione base. Però modula da sicuro. Poi, cantandela, va gente creativa, va gente che aggiunge qualche cosa, si abbizza a chi si può modulare. Teniamo se bisogna in internet pure Giovanni Pugioni, bravissimo chitarrista, cantatore sempre di quella zona, si ne può dire versione, si aggiunge qualche modulazione, addirittura altra al due, si può fare la prima modulazione in do, ha suonato la, mi, quindi la prima modulazione in do, come te va che sono antico. Poi vuole tornare a modulare a fa pure, e ha fatto già due, siccome deve passare in re, fa che la terza. Quindi questo canto anda da punto di osservazione armonico a arricchire meda, forse si commenta in un altro canto, quindi tre modulazioni, bisogna solo in questa versione moderna del Sagra Minadorza. Quindi in cui non va di sbagliare, questa Minadorza est Minadorza barra, a Santiga, a moderna, ma sempre good. Su equivoco eventuale della Vilonzana Santiga, che non è un equivoco, nasce è una incisione di Cicchedo Mannoni, pare con suo compare con Adolfo Merella, che ha alleato la cellula base del Sacra Minadorza tradizionale. Si l'ha calata in re, in do. Merella tenia la chitarra in la bemolle, questa incisione del De Mannoni tutto. Quindi in realtà è una la bemolle. E alterna da do, sol, do, sol, do, sol. Però la canta con questa scala discendente, chi si può accompagnare o non accompagnare, Merella l'accompagna, tranne la prima due battuta, e ha creato questo canto. Poi te faghe, in cui è cosa novità, poi non si può fare dare di Vilonzana in questo caso. Vilonzana, filugnana, già abbiamo scritti sul disco Mannoni, però correttamente sul disco Nuraghe, ora 021 de matricola, mi lamento ancora, su tabba scritto canto della cardatura della lana, tra parentesi. Quindi non vado a sbagliare. E poi teniamo un'altra prova guru, vado a una registrazione amatoriale, meta con nota, e noi guarda il Mannoni, in privato, e li vedi in un canto, a le dedicare un canto. Merella è giocando con questa chitarra asciutta, do, sol, settima, però con tempo variato, non ha compreso ancora di che cantare Mannoni, e Mannoni poi a un certo punto fa che dedico all'amico Salvatore, nella ida di questo amico suo, la Minadorza. E canta da uguale su che inciso il suo disco come fila filugnana. Quindi errore se non vi può dare. Però hanno fatto una cosa geniale Mannoni e Merella in questa circostanza. Quindi hanno veramente cambiato la linea cordale. Quindi sul fatto di non tornare al re, l'ha trattato come che c'era da un'auca di re. Poi te sui te vaghe, do sol settima, do sol settima, do sol settima. S'accordo posa serrata
Est un si bemolle, se uno abbanda a bailare si scala, su si bemolle, est su settimo grado come te su canto in re. Misolidio però, abbassato del mesodono, quindi questa operazione che si fa che in sa fila filugnana dei mannoni, est identica a operazione che si scala del su re, che si usa solo su canto in re. Quindi, se queremos essere proprio precisos e onestos, est un terzo tipo di canto. Poi lo potremmo chiamare filanzana antica, no, non cambia nulla, compreso. L'importante è che in noi si passa. Compreendo bene in mera questo passaggio. Dunque, e poi usaviri, proprio a Pizza Savilugnana, si scheda che il professore Marco Luzzo, con l'aiuto di Paolo Bravi, di Daniele Viso, con la voce di Daniele Giallara, che ha tradotto in sardo, con la chitarra suonata esaviri di Salvatore Carboni, e calincuna immagine o ripresa fatta in Santo Lussurgio. Dunque, io su questa scheda a Pizza Savilugnana e poi in Deusa Regione in Pari. E su tassai pure a ombrado e provi riposare a pe. Savilugnana si canta in Gadduresu, sa limba che si va in sa parte brusinalto della Sardegna. In sa gara a chitarra, Savilugnana si canta pustil della Gadduresa e prima del suo secondo canto in re. In Donzioghe si cantano batto versos de 8 sillabas in Gadduresu o in Logudoresu. Su canto a Savilugnana si può dividere in due spaltes. In sa prima parte si cantano 3 versos in ue su cantatore fa che pitticcos caminos melodicos in sos accordos de do e sol settimo. In s'ultimo verso su cantatore fa che d'un giro chi selbi prosacalata a re. A sa primavera bella e se assuni dorada ma de figli de stimata no ma batti tu novella. S'accompagnamento della chitarra si fa che in sos accordos de do e sol settimo in sos primos 3 versos. In s'ultimo pone fatto a suo cantatore chi va che d'un giro prosacalata a re de su canto. Su tempo de sal nottas si tornano a fare finza in sa spicchiatas che abberini su canto e fa che impasare su cantatore tra sa prima e sa seconda oghe. A sa primavera bella e se assuni dorada ma de figli de stimata no ma batti tu a sa primavera bella e se assuni dorada ma de figli de stimata no ma batti tu Beh, a pizzo due gusta aggiunto mannu, isa donao
il professore Marco Luso comprendi meglio su questo canto di Savilugnana e noi andiamo a reponare a tutto su ma a che sa voce in questa Vilugnana come esempio di canto fia di Marco Manca che è stato in noi mi pare in sa prima puntata di questa trasmissione. Dunque andavo un attimo serrai questo argomento poi in prima dei tennis cantatori e te potevo aggiungere si bene da Conca dopo che io si scheda del suo professore Marco Luzzo Su cantatore. su cantatore. Intendendo la prima registrazione della Vilugnana, come si canta la Vilugnana, è un canto più facile. Sul primo verso si canta sempre in alternanza di do e sol settima e via. Però poi sul giro che si fa che dei nuovi su cantatore è libero, prima fu meta più facile. Proprio una battuta e poi si caga la chitarra semplice. Come su cantatore si intende più libero e che è il fatto da locutore soprattutto, e Ducas pone giros diversi, che pone se più lungo, pone toccare notas che prima non si toccavano, e sul cambiamento di canto il bistavo gusto. In Savilugnana si canta verso su de meda poetas e a noi si piace meda entrare intro a comprendi meglio i punti di poesia che usano in questo canto e in questo si è aiutato Crada Farina che attore, che ha recitato, proprio sa poesia completa, tutta le poesie, poi mancati un migliore, in scantos da ciappanta che in un verso, posto un pari e tutto canto, ma a noi si piace questa idea di entrare dentro e conoscere meglio questa poesia. In questo caso, torna Daniele, poi si scioverà lui e tutto, uno scanto tema poetico che vai interpretare a Clara Farina, e in questo caso, possa Vilugnana e ho piccato un testo, una poesia d'Ori Lontana di Paulicco Mossa che nasce nel 1821 e dunque si è in questo secolo, e a Dori Lontana che si canta da Filugnana ma si canta in altra maniera pure del suo canto a Chiterra. Potevo entrare con questo tema? Ha posato tu no? Beh, devo tornare sul tema delle poesie che si cantano in questa gara. Dal punto di vista di un cantatore, a volte a noi se non seguiamo la poesia o che non li schimos, ed è la risposta più fea, o se no che in questo momento a me mi piace di fare un'auge e un modo di fare questa auge con altre parole, con parole che forse andano a mezzo a auge che sto facendo in questo momento, o se no sto facendo ammentando un cantatorezzo e io l'ammento con questa parola è importantissimo questo desammento de solbezzos e sos cantatori del bezzo lo vogliono a meda noi si appena per spago però qualche cosa selbiti può ammentare esos atteros e può fare a comprendere a chi sta ascoltando. Io conosco questo puro e sto facendo una oga a sa maniera de. Beh, questo che ha fatto comprendere mera cosa, sa pizza su Può tornare un'altra cosa di questa poesia, è uno dei suoi capolavori massimo. Sicuramente è fatta prima di una quartina e poi comincia da strutturazione normale. E questa quartina è tenendo un'impronta e soprattutto dentro una cifra poetica come te paga teoria era una cosa quasi eretica. Normalmente noi abbiamo un'idea di questa poesia che su canto la valorizza a meta, no? Beh, qualche volta, raramente, questo è uno di questi casi, secondo me, sul modo della cantare, soprattutto in un canto come sa vilonzana, si rende potremmo fare dare. È un'altra cosa. Ma in un canto abbastanza filo guidato come sa vilonzana, sa bellezza di questo batto il verso demossa a me personalmente, ripeto, una cosa eretica, appena peltede, qui te, deo regiro proteso, proteina arguai, e tu chissà si mai, virgola, bella, un'altra virgola, talmente al de me, questo bella in mezzo a due al virgola, se tiene una cifra poetica, chi canto la canta, sa mancare la cante de Deus in terra, non vi la potete dare, però se mi fai tante eccezioni sa sarebbe. Certo. E insomma, sul tendevo su commenti date interpretata, recitata, Clara Farina, poi tornavo su un pari. E ora giro pro te, so pro te in arguai e tue,
Chissà se mai, bella d'ammentas de me. De pianto largo rio sformosi non ses presente e sospiro amargamente si tappo i sosociol mioso, chi canto mi luga imbioso ti den sempre idolatrare. Caso disposto a passare tristas al dia sprodè tue, chissà se mai, bella, t'ammentas de me. In ogni lontana via deliriato mi appunto e a sas pedras pregunto, uest, dori mia? Dori prosagale dia milli mortes affrontare? Caso disposto a passare tristas al dia sprodè e tue, chissà se mai, bella, t'ammentas de me. In cale laru vozido, in cale murta novella, no appeo d'ori bella su nome tuo imprimido. Sadde promea di schido questo nome in replicare, ca so disposto a passare tristas al dia sprodè, e tue, chissà se mai, bella, t'ammentas de me. Da ginaspri su dolore, viore, schirco in tue, ammentendemi chi due li dedicas tanto amore. Oh, gioia, in ogni viore mi pare di mirare, caso disposto a passare tristas al dia sprodè, e tue, chissà se mai, bella, t'ammentas de me. Sempre chi su rossignolo canta tristo in sa campagna, forsi sa morta compagna, gioilende in tanto dolo, ai, sclamo, ai, chi solo, non se si no che a penare, caso disposto a passare tristas al dia sprodè, e tue, chissà se mai, bella, t'ammentas de me. Sempre, cando a sa lontana, ue di desi una di enaro, in cui a fa cammie se zia dori galana, in oghe affabile umana, giuresi de mi stimare. Caso disposto a passare, tristas al dia sprodè tue, chissà se mai, bella, t'ammentas de me. In galeno sojo a pro, assamente, ti mi parasa, e tamo minarasa, tamo gustu coro estou. Ma mi schito, e dai no torro afflitto a lagrimare. Caso disposto a passare tristas al dia sprodè, e tue, chissà se mai, bella t'ammentas de me. Mai non ti voto, no, orvidale, idolo amato, con te so schidato, dormito con te so, de morte i spasimo sprosi, penso, affetto il giambare, caso disposto a passare, tristas al dia sprodè, tue, chissà se mai, bella, t'ammentas de me. Beh, È stata brava meta, brava Mela, no? Come ti ha gestito quella pausa, Pustil de bella, da un'ottava sattera, la faghia sempre appena diversa, in base a su che hai andato prima. Ti ha fatto caso? Sì, che creare si chiama Magistrale, bravo. Andi Bogai a fora se di adesso tutto s'anima poetica de Paulico Mossa in questo canto di adesso è una cosa de bello da spanto. E dunque mentre narratore cantendida non si arrennesci da fai pessi da fuori da tutta questa parte poetica? No. No? No. Questa calesia per aula aggiungiamo a questa poesia il strup. È stonata, non vi fa che nulla, basta questa poesia, punto. Boh, quando una cosa è bella, basta. Non va bisogno di aggiungere nulla, delle aree nulla, è bella, basta. Come la musica del Mozart, ti generei a Salieri, tocca su una nota e guasta tutto. È vero, no, è vero su questo. Dunque, tornavo anzi, arrivavo ai cantatori nostri, punti tornavo, dopo tornare di adero, grazie a sé, punti vengono in questa puntata di questa gira passata, sa de 5, poi punti tornavo, poi
commenti è un now in tutto puntata costavatti de Gadurese Filuniana punti una parte che si pone in timpari, però con questa trasmissione a onde potevo fare su una regione a pizzo di ognuno di questo canto devo fatta separare e dunque in due puntate si dà sconta e andavo subito a Januario Sannia, suonatori de Sonu, de Fisarmonica, che entravo de meda, sa contavo, sa puntata passata, de commenti a bivio su canto in palco, poi su commenti via su pubblico in santo, su canto ha cominciato e commenti stoi. Però ti domando, tu con sa fisarmonica e tradotto musica vai e scetti, ti dedica a scetti a canto da sa gara o tenisi altro luogo onde suonai e su sono? Ma Deo ha provato sempre cantachitarra e ballo saldo, poi altra cosa non, a livello del trimpellare come si narra. Ballo saldo su un prazza o con il gruppo folclorico, su come te che ha fatto tu? Beh sì, è capitato di accompagnare il gruppo in piazza, durante la gara sono cantatore, si intervallo, buonarre la gara, prima di cominciare la gara, così qui a provare sul strumento sempre sbagliato un piccolo ballo salto e poi si va via da voi sono muto, poi va che passare lo cantatore, sono muto se sa gaduresa e tanto fa che mi sono ballo salto, la gente balla via in piazza. Come Gianmario, tu si parito con sicuro. a cantare ha cominciato a perché sono umano. E ha cominciato a tenere 11 anni. E come sei arrivato? Sul medo, un gunis, una fisarmonica, ti date a regalare a Galincuno, come ti è cominciata? Tanto noi la verità, lei mi sono mai in famiglia, sono a chitarra in saldo, non andare in giro a Gai, però la sono a Puruene. Babbo su Mattessi e quindi devo, su Cantusaldo non me la può conoscere, ma ne chittato a Cantusaldo, quindi insomma non siamo appassionati, mi sono appassionato da subito, ecco la po'. E dai gunis non hai smesso? Dai due, ma ne compravo una fisarmonica in domo e abbiamo cominciato, via. Gian Daniele, tu invece siccome sei entrato sul mondo del suo canto, in domo, in famiglia, contavo che tu ti sei appassionato alle voci antiche, sei scurtendi questo nastro su Vizza Canno, non si canta, non si spaccianta, come ti sei arrivato a sul mondo del suo canto usato? Tanto io tenevo uno zio grande, uno zio mio, un frate del mio nonno, grande appassionato di canto saldo, i sufi dei Bulsi, Bulsi li è una delle abita che ha avvocato non eravamo più cantatore per lo fentomare zio Ninallo Capizza, zio Francisco ma a Toras pure poi sta Giovannino Caso, Clara Farina dei Bulsi, Clara Farina dei Bulsi, non siete cantatori ma a Toras pure insomma io sono metà del Bulsesu, mamma su babbo mi hanno mio dei Bulsi e insomma la famiglia del mio nonno mio sono a Iantotto, Cantaiana, sa Cantaiana i Saldomos, i Sosi Spuntinos e Cantaiana e praticamente questa passione me l'ha trasmessa con tutti i miei e te si è cominciato e poi io ho cominciato, poi mi ha regalato tanta cassetta bezza e me la ascolta io e si è formato a Ici, scurtendi cantatori antichi, appassione sì, in piano piano. hanno canto voce tutto e poi comincia a andare questa puntata hanno via sta presenti lui che fai questa voce cosa tua ma ispirandiri sempre ai cantatori antichi e Adriano tu invece tu che canti in gara ma in domo mulle di due cantanti canta da altre cose di autore e tutto canto e tu organizza pure come ti muovi entro questo canto in Berchidda poi tu sei molto Maria ma vivi in Berchidda in cui sul movimento come in testi a parte su jazz è famato un meta in tutto sul mondo tanto io ahimè sempre per le tradizioni che in Gaddura si sono un poco perduti ho appreso lo cantachitarra a mano si può dire giovanottone dai con l'amicizia di Bruno che tanto mi ha aiutato mi ha dato un poco di
tutta l'infarinatura, perché Massiguto, io mi sono appassionato a livello poetico, ho fatto una ricerca molto approfondita di tutto, di nastri, sia di nastri prima e di libri e di poeti, e poi Bruno dalla parte tecnica della tempistica dello canto, le voci e tutto canto, e quindi piano piano mi sono avviato a chissà che era lo stile mio, dai, dimo. Poi piano piano so potuto pure uscire fuori quando era in questa fase di apprendimento, però non mi sono occupato tutto d'animo, sono cresciuto fuori, ho agattato altri personaggi che sono allì e cantani fuori, in continente ad Alessandria, quando sono valato, sono andato a lavorare a Carbonia, ho avuto altri suonatori, tra cui Salvatore, ci diamo quasi un giacchita, ci incontriamo chi e facciamo delle cantate chi, sempre fende allenamenti e provi. E poi abbiamo continuato con Bruno la collaborazione, altri cantanti, però si è cercato sempre di cercare l'occasione di cantare in ogni per fare esperienza. E poi è arrivato lo momento di ho fatto qualche concorso canoro che si faceva, molto importante, che sono mancando pure chissi. Invece quando ho incominciato erano questi concorsi canori e ho vinto l'Unigia Carai a Torpè, a Torralba, all'Urasa, a Ardara, e quindi poi piano piano ho incominciato a partire il mondo delle gare. Poi venne la dimestichezza di dare contatti e l'amicizia pure con le persone di vari paesi, e quindi si pida la cosa per pidare la gara oppure lo spettacolo misto che stiamo voltando ultimamente, perché la gara è andando a morire, perché però lo pubblico vuole un poco di tutto. Ma morri mancai no, però insomma uno va zoppiata gireste, però a morri grazie a Dio ancora sì, noi però, staici, però certo è calato. E dunque se tu segui altri progetti musicali, parliamo le due e tutto abbiamo questo progetto per Antonio Stefano De Muro, che è una cosa molto importante, che è stato sposato dall'amministrazione comunale, e quindi lo portiamo davanti un anno, perché è un poeta di altissimo valore culturale, e quindi cerchiamo di andare davanti alla tradizione. Bruno, ma tu invece, adesso proprio ti sei sempre impegnato con questa socio cosa tua a organizzare manifestazioni. Io penso pure a questa manifestazione a Pizza Mario Virinaio, il suo nome è Mario Virinaio, tu quindi pica sempre parti, come ti sei? No, questa è una rassegna, dunque io l'ho organizzata tramite l'associazione mia sempre, d'anni prima chissà di Tonino Desini, che era un grande organizzatore d'Olbia, era quello che veramente si di fa in maniera, ero proprio un attivista dello canto saldo, un grande appassionato, e quindi organizzare sia in comitati sia a livello di manifestazioni questi eventi. Il 97 è mancato, pensa, il 97 sono mancati tutte e tre pari, Babbo Meu, Mario Cervo e Tonino Desini, che tra l'altro erano amicissimi da vecchia data. E da questo momento è cominciata prima la stazione marittima, e noi abbiamo ammento diverse manifestazioni, hanno partecipato tutti i manni dello periodo, e poi insomma ho preso un po' con mano la situazione, ancora non solo per ammentare che l'ha difeso e portata davanti lo canta chitarra, ma proprio per lo pubblico, per la zona, per la Gaddura, chi poi a chi confluiano naturalmente un po' con tutta la Sardegna, perché venivano tutti i medio cantatori, noi 10-11 cantatori. Lo che so che vendava da anni, prima l'aeroporto, per tanti anni, a Vali, e i locali comunali che ci pone a disposizione, è proprio una rassegna
una rassegna, anzi si può fare pubblicità a marzo del 2026, dedicherà insieme ovviamente alle colleghe all'associazione il memoria di Quirico Lunetta, è una cosa che mi faccia veramente piacere, perché Quirico è morto circa un anno e mezzo fa, ed è stato un cantante della zona che comunque è stato condiviso da tutta la Sardegna da diverso tempo. No, hai detto Mario Verinaio, Mario sarà, che tra l'altro era lo compare di Quirico Lunetta, insomma praticamente Quirico un po' sulla spinta sua ha cominciato a cantare. Verranno invitati come ospiti d'onore Ido, Giancarlo Lunetta, lo cugino, Enzo Carta, che comunque erano i chissi che erano sempre, diciamo così, a contatto, ecco, con Quirico Lunetta. Ecco, questi sono le cose, cioè organizzati gli eventi importanti, cioè all'aeroporto io mi momento veniani pure 600-700 persone da tutta la Sardegna, non solo dalla Gardura. Certo. Torniamo al discorso di prima, bisogna tentare di essere forti a non mollare, a organizzare sempre di questi eventi, sempre per cercare di attirare la gente a seguire questi Lucantusaldo. Dunque, grazie a Bruno Malodrotto, si impegna con la sua, c'è tipo questa musica che si suona esatta a suonare in moglie e tutto, dunque si convita a sentire versai, poi si cantai una vilugnana. Dunque, io ho ascoltato la scheda del suo professore Marco Luzzu, che ha fatto sonori dei benni in noi, impari a noi a seguire questa registrazione di questa trasmissione. E dunque, se io ho ascoltato i cantatori con la vilugnana e poi mancai, cioè regionale Paguago impari. Dunque, su Fueddu Docca, su Zonu di Gianmario Sannia, ai voci dei due cantatori, Gian Daniele Calbini e Adriano Piredda, e la chitarra di Bruno Malodrotto. Intonare sonatore e sono tu angelicamente e cantare dignamente cosa ninfa intonare sonatore e sono tu angelicamente e cantare dignamente
para e como era ya faeo que na de la tocara. Adio monkey di Deo, puro monkey di Limbara, e como ara yo a faeo que della Quando in sa campagna mena intona l'armoniosa, sao che ero amorosa, allontana ogni pena. Quando in sa campagna mena intona l'armoniosa, ciao vero amorosa, allontana ogni pena. Quando sciogli li topi li padorna la toccara e dani presenza rara ai come e rosi d'aprile. Quando sciogli li topi li per adornare la toccara e dani presenza rara come rosi E questa bella vilugnana con i voci di Gian Daniele Calvini, di Adriano Piredda e sono su di Giannario Sannia e Bruno Malodrotto. In modo mando a
attore Carboni, a Daniele Giallara, e si fa comprendere come che antibivio questo canto, come tanti frorigiao, come tanti concordao, aiuta sia a comprendere e te os ascoltavo. Hanno ascoltato una bellissima filonzana a tempo de hoy, moderna, suonata bene, ritmicamente inappuntabile, con, come te abbiamo dato l'altra volta a Gaduresa, con tutti i artifici che i cantatori e suonatori inventano, poi la fare un po' più rassa, più spagulanza, che dia sera, se no ha barrato una spagulanza, può parre, no? Bella questa definizione, non è come un razzo. Sì, no, si usa in gergalità di su canta chitarra, come mancare più spago, però devo la pinteso dai chi è bene prima di noi, sì. Sa bella o che vedo una che rassa. Sa che non fi resiste di qualche maniera, filanza, poi la commenta filanza non ti rispiega io, però già dove comprendi che non fi stata soddisfacente. Si comprendi bene. Vi chiede un antropologo quando si spiegare qui terrasso e lanzo vengono utilizzato il caso. Daniele, voi? Beh, abbiamo inteso due maniere da cantare la filugnana e la filonzana. Gian Daniele a cantare in Lugudoreso e Adriano invece a cantare in Gaddureso. Due maniere al drivessas, due modo al drivessos. Prima abbiamo nato del verso de mossa. Gian Daniele ha cantato verso di un altro poeta, Mannu, che si cantai di soprattutto dopo la guerra, che questo verso lo cantai di Cubeddu e fu de Budroni, questo verso che ha cantato issu. E dunque ognuno a maniera sua ha cantato la filonzana e questa è la bellezza e la ricchezza del suo canto, che ognuno lo canta come si l'intende. In sa musica tradizionale è scusso, sa musica tradizionale è scusso. Deo interpreto su canto come te l'intendo, se no non è una cantone normale e noi non facciamo cantones, no. Non siamo cantantes, siamo cantadores. È il drivesso, meda drivesso. Una cosa bella che si può attaccare a questa domanda che ha fatto due, le variazioni e le finestre si possono citare meda. Per esempio, isso non lo poteva fare intendere perché non rientra in questo canone, ma in un accompagnamento a Santiga, un Adolfo Merella con un cantatore come Puceddu, per esempio, a su terzo verso chi pare dei picante a questa stessa maniera che sono satteros, invece di ponere l'accordo che hanno posto isso su giusto, adesso armonicamente vai dando, li poniamo in un mi. Caso cantatore vede effettivamente in mi. Si crea una specie di dissonanza armonica, ma non fido una dissonanza, vedi una specie di, come te li posso tornare, un contrappunto tonale, no? Chi si intendeva su cantatore come te va andando e sa chitarra in mi. Un momento solo, questo vi su colore del Puceddu, di questa esecuzione. L'altra cosa si può fare in salina, me lo dico come ha fatto Adriano, che ha fatto due volte un appoggio in re anticipato rispetto a sa esecuzione canonica. Questo pure lo varia, lo va più bello, lo va diverso. Proprio per orrare questo che giustamente vi annendi Daniele, che non fonti cantanti, ma cantadori e dunque perché sa struttura musicale, melodica, armonica, questo testo, questo modello di canto, ognuno doveva diventare canto cosa sua e questo essere cantadori e questo essere a seguire una tradizione di canto e doveva crescere, rinnovare, ogni a dire, doveva diventare un canto di oggi, poi da oggi si sta cantando in questa maniera. Questo canto e questo cantatori mannus hanno donato la possibilità di fare andare su canto fuori da garas puro. E altri artisti che hanno tipicato, hanno cominciato seguendo la moda dei cantos del cantatore Mannus e poi hanno fatto una ruga differente. Io sto pensando a Elena Ledda, che ha seguito, ha vivido un meda, ha discutato un meda canto, e questo è canto, poi adesso partia del suo canto del suo Campidano. Poi, ascoltando i cantatori, entrando in questo mondo, ha fatto cosa sua questo canto e si dà torrao
isso, a sa moda cosa sua, con queste elaborazioni bella che ha fatto, prima in maniera tradizionale, in poi pure con tutta questa rielaborazione. Mi pare che questa pure sia una maniera bella di fare i commenti vividi di adere su questo mondo e si a arriccare proprio con questa possibilità di altri artisti e altri cantatori, se no? Questa cosa, sì, può semplificare, si può schematizzare che canto su canta chitarra può essere dato a fora e canto dall'eato dai fora e canto invece ha cambiato isso. E in cui vintrano, per esempio, che li fa in due, gente che si è appassionata, Elena Ledda è uno dei suoi casi più su manifesto, so che se uno ascolta da questa registrazione per fortuna, quando artisti come Elena Ledda hanno cominciato e quando hanno cominciato a incorporare l'influenza che su canto chi non fida questa zona sua come tipo Attero il Manno l'Italia si deve origine allenata, abituata, esperta, la bicca al subito. Vado a una registrazione in Sardegna accanto di tanto anni fa dell'Elena Ledda che canta da una corsicana accompagnata dai Suvrade che si vede benissimo che ha cusadie ha pappato pane, caffè latte e pugello, quindi lo fa che è uguale, compreso. Però dipende da tutto dal suo cammino che ha fatto. E poi si scambio questo, non è paritetico però, perché su quanto qualche cosa ha dato, più ha dato a fora questa carriera a seguire. Incorporando i pagos, in diogamo scusa eccezioni che abbiamo dato a terra al bordo, l'invenzione della corsicana, della corsica, carcatera cosa va pago. Sabbia cosa la sa diventata sindomo, commenti su fa 10 per esempio. Sono autoctona. Dunque, se io sono pari, ascoltavo su questa bella registrazione che ho fatto con Elena Ledda, che si conta da commentista è sta arrivata, si appassionata del suo canto a chitarra e poi ha fatto cosa sua a questo mondo e si torna a sa maniera di Elena Ledda. Quando dopo cominciavo a cantare proso, come dire, un po' casi po' traballo, cantammo in festas del suo Campidano, mi sono accostata, mi sono offia accostai a studiare proprio di nuovo su canto locutorese, poi cominciare con su canto resa, non resa, molto, sozzo che ci piace, molto prolungato, fa diesel, si bemolle, tutto che ci vianta. Ma ricordo che tenemmo preso di cantare, ma non pago di morire pure, ma scammetti quando andammo in Locodoro, dopo cominciamo a picciocchedda e arriviamo in Vidas che quando arriviamo sa gente mi dice ma è una pippia però alziamo su palco e cantiamo canto il reno resa molto impari con le canzoni a curva con le canzoni del suo Campidano puro dunque su primo amore sapremo estetti gusto un amore che come che mi ha una passione, uno che mi ha di che usiamo in italiano travolgio, poi facciamo sempre ascoltando, in domo inquietante, ma andavamo sempre ascoltando canzoni logudorese, canto logudorese, e appunto una sorta in manna che fra di mio suonava la chitarra e vi appassionavo e dunque per me era più facile a cantare, a provare e a tornare a cercare tutto questo modo di cantare. E è stata una fortuna manna che essendo campidanesa e dunque sappiamo di un altro mondo, quando arriviamo in Locodoro, cantatori in mano puro, ma mi accoglienta con grande accatto. Poi piano spanto che devo cantessi, è stata ispirata locodoresa, è stata ispirata galluresa, venendo come adesso del Nord Africa. E dunque sapendo questa sorta in mano ad incontrare tutti i cantatori in mano che vivono ancora a Biusa a questo tempo fino a Mario Scano che devo mi dubisavo ma sono io volevo conoscere Mario Scano e ci sono rennescia e dunque a posti che ha provato tutto 10-15 anni cantiamo sempre tradizionale mi sono cominciata a stesiare come designare da portarmi piacere a
a piegare questi cantos e a fare suonare in altro modo. Infatti uno delle canzoni primos che ha provato è proprio uno traballo in una cantante d'amore che mi ha scritto sa poesia a Giovanni Perria Bonanima e ha provato un canto re meda differente, cioè meda differente no, con un altro suono se poi su canto fiaccusso, insomma. Non so se ti ricordavo bene, il suo canto in re che ha fatto Elena Ledda con un altro suono, sappiamo bene, proprio con un altro suono, non differente. Dunque, questa è stata la ricchezza del suo canto, no? Certo. A torrai in cudda maniera ad ognuno, tu bividi, a seconda di conoscenze ed è relato cadeni con sa musica, e si studio che ha fatto, le frequentazioni, gli strumenti musicali, e dunque è bello perché si cresce e fai crescere questo mondo in maniera differente. L'unica lingua che le persone del suo mondo possono conoscere è la musica. È l'unica cosa che mi fa aggregare, che mi rende uguali. È l'unica lingua che tutti possiamo conoscere. E come ha Elena, ha poleato questo canto in re e l'ha fatto su. La stessa cosa, andavo in un'intervista che ha leggiuto da come è passato in mano, Aldo Cavizza, su che ha fatto storia della chitarra in Sardegna, pare un attimo, però esso, quando il bessio a suonare, a parte che esso non suonai da sa salda, esso suonai sul mandolino, sa fisarmonica, in un'orchestrina che vaghia da cantos e musica civile, non suonai in saldo, e dunque si batte da questo ambiente. E si ciappa da su babbo e Merella. Su babbo lo mandai da suonare e su comittao ischiata che bivu Nicolino. E su andai di sotto mentite spoglie, naramos. e commenta che questo è babbo sta in male e suonai. Sanno dopo non lo gilcaini. Che non fu da saltesa de guddol duol mannos e su canto da soffrio di questa cosa. Finza saccando non ha pensato. Deo leo su modo di suonare de Merella, notta contro notta. L'ho fatto mio, che io sono con sua bennina, aggiungo la fisarmonica, divento un'orchestra e su canta chitarra, l'interpreto commente l'intendo deo e dunque è diventata una cosa mia e del naschi a gasi, è come quasi tutto il suono a gasi. Certo, può fare una cosa a gasi, bighere gente, bighere di un artista, non è il gasi vazzile, però. Dunque, sicuramente sono arrivato a spacciare questa puntata pure su tempo, ma mi piace, come Elena Ledda ad arremonau a Giovanni Perria, mi piace sempre a me ricordare chi si impegnato, chi si impegna noi a fare conoscere meglio su canto, questa ricchezza che ha tenuto. E dunque mi piace che osatro chi di tutto moi in questo tempo di stare impegnati, no? Questionavo dell'Università di Castello, dunque sul laboratorio, sull'Abimus, su professori Ignazio Macchiarella, Marco Luzzo, ma il fundus che hanno posto un pari e la possibilità di ascoltare musica con sa fondazione Mario Cervo, con su fondo che moi teni Sisre, con tutta sa ricchezza delle produzioni di Franco Madao e tutto canto. È bello arremonare tutte queste persone, questo luogo, dove si può oggi è tutto, conosci meglio, entrare in maniera funguta a conoscere questo scanto, sa no? Materiale in data. Tu che tutto teni una ricchezza. Sì, vabbè, un archivio mio, come ti studio Daniele, sono questo battro, Gimbe, l'archivio probabilmente sono più su... non lo siamo a classificare mai, non sa da bastare un'altra vita, poi a me, può fare un dibattito, come ti si tocca, però va senza che lì non ha da fare. L'importante era lasciare qualche riflessione, qualche cosa, come ti siamo facendo come, eccetera. E sul tribaglio del Vaghere rispetto alla risorsa che teniamo su persone, eccetera, è struppo. È il meda. Questo però non dobbiamo dire come si dazza messo boida, è si dazza messo perenne. Noi si teniamo su della sare
podemos fare su che podemos, inizia che semos, cerchiamo di dare qualche indicazione, di toccare cose che magari in sa fruizione normale non si tocca, e poi ognuno, come te vi menando prima, fa questa parte sua, senza sos professionista, sull'artista, questa carattura dei amigos che teniamo museo, non si può fare nulla. Su canto si frimmala. Poi vi c'è gente che la sigada, gente che resessi come Daniele a tenere 2 o 3 parti pure, l'accademia deve fare questa sua, sa comunicazione, grazie al mezzo di comunicazione, sono decisivi. Se no, barra da sempre una cosiddetta di nicchia che non tiene queste condizioni storiche di scampare a sa sola. Quindi è una sinergia. O è questa condizione il bisogno, però se un attore non fa questo show, non è sicuro che riesca a lasciare un patrimonio di cultura musicale come te gusto, che vota ad essere apprezzato e fruito in suo tempo schieda, per bene. Dunque, con questo fueddo, mi pare che è proprio di adero, spacciato tutto su tempo, che teniamo su noi, su questa puntata di oggi, questa de sesi, de canto in re, che conta da storias, fainas, de cantadoris, de cantus, a chi terra della terra nostra. E dunque si salutano, vedendo di ascoltare un canto che anticipa in qualche maniera questa che adesso su tema della puntata venidora. Dunque, è una questione della Corsicana. È un altro canto del Portumanno, è un canto nuovo che arricca un vago a gara, e tutto canto, ma dei gusti, se si fa i pregeri, si tiene il tempo, se si sighieri con questa puntata che si registrare, si fa conoscere meglio pure questa parte del suo canto con questa corsicana. E poi invece di ascoltare a questa maniera i sordi, il cantatore di oggi, dunque con i voci di Gian Daniele Calvini, di Adriano Piredda, la chitarra di Bruno Malutrotto e su suono, la fisarmonica di Gianmario Sannia. Per un Gian Silvio, dobbiamo tornare da Battiai, è più giovane, mi pare, Gianmario Sannia. Torno grazie a vosatrus, torno grazie a chi ci ha seguito in radio e televisione in sarda, e noi ascoltiamo questo bello canto poi.
canto la corsicana. Domenica da Donosa, venite a casa mia, taglia posa in catria, con 3 mazzolini di rosa. Taglia posa in catria, con 3 mazzolini di rosa. Ingannala non mi rita, la pumalonia, tanto ottimisca lia, la camicia senti frita. Tanto ottimisca lia, la camicia senti frita. La patrona di Gaddura le monò il loco santo in corona d'incanto così bella creatura. È la patrona di Gaddura, le monò il loco santo in corona d'incanto così bella creatura. La patrona di Gaddura le monò il loco santo e in corona d'incanto così bella creatura. E in corona d'incanto così bella creatura. Sotto lo ponte all'occhiar di la luna.